same. I'm gonna change my way of living if that ain't enough. I'll change the way that I strut myself. Nobody wants you when you're old and gray. There'll be some changes made today. There'll be some changes made. Signore e signori, ogni volta che devo parlare davanti a molta gente mi sembra di essermi sbagliato di porta, ma una mano amica mi ha portato fin qui ed eccomi qui. Un poeta che sono io, Federico García Lorca, e che vuole avere l'illusione di stare in una stanza e che voi siete miei amici. Quindi vediamo che almeno per un attimo possiamo sederci tutti come amici, amici intimi, chiusi in un dolce silenzio dove si senta solo il respiro del poeta. Certamente dovrò difendermi da questo enorme drago che siete voi, che vuole sbranarmi con i vostri sbadigli. Cercherò di essere più preciso. Non sono qui per intrattenervi, non sono qui per fare una conferenza. Non mi interessa, non lo desidero, non lo voglio fare. Sono qui piuttosto per combattere, combattere corpo a corpo, combattere con le parole della mia poesia, che sono la mia carne, la mia gioia, il mio sentimento. Poesie amare perché vive. E spero possano aprirvi gli occhi a forza di frustate che io vi darò. Quindi non sono qui a darvi miele, ma sabbia o cicuta o acqua salata. In una lotta corpo a corpo dalla quale non mi dispiacerebbe uscirne sconfitto. Io non sarò mai un politico, sono un rivoluzionario, perché non esiste un vero poeta che non sia un rivoluzionario. Un popolo senza teatro è un popolo morto. Ogni teatro proviene da un umido sotterraneo e ha un fetore
di luna appassita. Bisogna distruggere il teatro o viverci dentro. Se io mi trasformassi in nuvola. Io mi trasformerei in occhio. Se io mi trasformassi in cacca. Io mi trasformerei in mosca. Se io mi trasformassi in mela. Io mi trasformerei in bacio. Se io mi trasformassi in petto. Io mi trasformerei in lenzuolo bianco. Se io mi trasformassi in pesce luna. Io mi trasformerei in un coltello. Se io mi trasformassi in formica. Io mi trasformerei in terra. Se io mi trasformassi in terra. Io mi trasformerei in acqua. Se io mi trasformassi in acqua. Io mi trasformerei in un pesce luna. Se io mi trasformassi in pesce luna. Io mi trasformerei in una frusta. Se io mi trasformassi in una sacca di piccole uova di pesce. Io mi trasformerei in un'altra frusta. Federico García Lorca è stato fucilato dai franchisti a Visnara a 38 anni, probabilmente nella notte del 18 agosto 1936. Praticava l'omosessualità e altre aberrazioni. È scritto in un documento ritrovato nel 1965 che attesta la sua esecuzione. La legge è un muro che si dissolve nella più piccola goccia di sangue. Il suo corpo non fu mai ritrovato. È ora di alzarsi. Lei è su un palcoscenico dove si è svolto un vero combattimento, costato la vita a tutti gli interpreti. Deve pensare alla sua anima, deve tornare al suo paese. Dov'è mio figlio? Quale figlio? Mio figlio. Appena terminata la rappresentazione è precipitato nella fossa del teatro. A me non deve domandare nulla. Tutto questo oggi giace sottoterra. Questa mattina i pescatori mi hanno portato un enorme pesce luna pallido in decomposizione. E dalla bocca continuava ad uscire un filo di sangue. Mi hanno gridato: ecco qui tuo figlio! Dov'è mio figlio? Io non sono responsabile per quello che è successo. Sporgerò denuncia. Chiederò giustizia davanti a tutti. Da lì non può uscire. Lei è su un palcoscenico vuoto. La strada è qui. Tutto ricomincia da qui. Ho freddo. Come? Le dico che ho freddo. Freddo. Una bella parola, freddo. Molto più facile aggiungere, più difficile togliere. Molto più difficile è sostituire. Le ho detto che ho freddo, ma non c'è riscaldamento qui. Costa. Dobbiamo resistere. Abbiamo rotto le porte e scoperchiato il tetto. Siamo rimasti solo con quattro pareti, le quattro pareti del dramma, del suo dramma. Il vero dramma è un anfiteatro d'archi dove l'aria, la luna, le creature entrano, escono senza trovare un posto dove riposare. Io non ce la faccio con questo freddo. Ho detto che dobbiamo resistere e non possiamo arrenderci davanti a un semplice trucco. Il freddo non è un trucco. Il freddo è una cosa seria. Il freddo è un elemento drammatico come tanti altri. Il pubblico è qui. Lo faccio entrare. Sicura? Lo faccio entrare. Pecorella, bambino mio, ce ne andiamo in riva al mare.
La formica è sulla soglia. Ti darò pane. Ti darò latte. Ti darò pane. Ti darò latte. Adesso dove vuole andare? Lei chi è? Perché è qui? Lei chi è? Perché lei, la madre, è qui? Mi lasci continuare. Dunque, per lei, quella è una pecora. Lo so benissimo che non è una pecora. Perché una scatola non può essere una pecora. Una pecora non può essere un bambino. Meglio avere una pecora che non avere niente. Non parli così forte. Questa è verità. Qui è tutto buio, scuro, freddo, senza una via d'uscita. Questa è verità. Una donna può essere bionda, può essere bruna, ma non deve essere cieca. Lei crede che io non possa avere figli perché ho i capelli bianchi. Invece sì, figli, figli, figli e figli, e tutti con i capelli bianchi. Anche questo bambino avrà i capelli bianchi. E poi un altro ancora, tutti con i capelli bianchi. Saremo come onde, un'onda e poi un'altra onda e poi ci fermeremo e saremo spuma. Qui, questa è verità. Qui la spuma non esiste. Annegheremo tutti in un mare di lutto. Adesso basta. Io devo andare a Granada. Mi accompagna lei fin dove finisce la campagna? Sì, perché io amo la campagna. Voglio una casa. Che sia aperta, con le donne a letto, con i loro bambini piccolini. Ah, pecorella. E gli uomini, forti, seduti fuori sulle loro sedie. Io voglio la campagna. Pecorella, bambino mio, ce ne andiamo in riva al mare. Ti darò pane, ti darò latte, ti darò pane, ti darò latte. Le cose che se ne vanno non tornano più, tutti lo sanno. Segua il mio consiglio, torni al suo paese e pensi alla sua anima. Cerco mio figlio, si chiama Federico. Cerco mio figlio, si chiama Federico. Cerco mio figlio, si chiama Federico. E non voglio pianti. Bisogna guardare la morte in faccia. Quando sarà la morte a guardarci. Bisogna riservare le lacrime per quando saremo soli. Per le notizie irrimediabili. Annegheremo tutti in un mare di lutto, ma non ora. Il figlio maggiore di Vicenta Lorca Gonzales è un grande poeta, un figlio importante, un grande poeta, un figlio importante, esso è. Qualcuno di voi l'ha visto? Qualcuno di voi l'ha visto? Io lo troverò. Così potrò tornare al mio paese, alla mia campagna. Segua il mio consiglio. Pensi alla sua anima. La casa dell'anima è coperta di muschio. E ho perso la chiave. Senza vento. Credimi, gira, cuore, gira, cuore.
Il mio ricordo trascina pesanti catene e l'uccello è prigioniero mentre disegna di trilli la sera. Le cose che se ne vanno non tornano più, tutti lo sanno. Io pronuncio il suo nome nelle notti buie, mentre gli astri vanno a bere alla luna e dormono gli alberi delle foreste quiete. Mi sento vuota di passioni, di musica, orologio impazzito che canta morte ore antiche. Io pronuncio il suo nome in questa notte buia e il suo nome suona più lontano che mai, più lontano delle stelle, più dolente della pioggia quieta. Lei è su un palcoscenico vuoto. Le cose che se ne vanno non tornano più, tutti lo sanno. T'amerò ancora. Il mio cuore sente con l'alba la pena d'amore e il sogno della distanza. La luce dell'aurora porta un vivaio di nostalgie e la tristezza senza occhi del midollo dell'anima. La gran tomba della notte stende il suo velo per nascondere di giorno l'immensa cima stellata. Io non posso rimanere, devo andare a Granada. Mi accompagna lei fin dove finisce la campagna? Granada. Se diventerò famoso, metà della mia fama apparterrà a Granada, che mi ha formato e ha fatto di me quello che sono, un poeta per nascita senza poterci fare nulla. Che farò per questi campi, cogliendo rami, nidi, circondata dall'aurora e pieno di morte il cuore? Che farò se i tuoi occhi sono morti alla luce e la mia carne non sente il calore dei tuoi sguardi? Dove sei? Perché da quella chiara sera ti ho perduto. Dove sei? Il mio cuore è arido come una stella spenta. Getto ancora una volta la rete della fonte della mia vita. Una rete fatta di fili, di speranza, di nodi, di poesia. Prendo pietre false fra un fango di passioni addormentate. Il suo corpo non fu mai ritrovato. Pensi alla sua anima. Cerco mio figlio. È un grande poeta, un figlio importante. Si chiama Federico.
gli occhi pieni di universo. E il cuore che batte come un tamburo. A Granada, una mattina, Federico, davanti a casa sua, trova la presenza di due sconosciuti. Ispezionano la casa e il giardino e se ne vanno. È un errore o è vigilato? A mezzogiorno riceve una lettera anonima nella quale viene accusato con termini ingiuriosi per la sua demagogia, la sua irreligiosità, le sue amicizie politiche e i suoi costumi trasgressivi. La lettera era una chiara minaccia di morte. Federico è nel panico. Bisogna fuggire. Eran la cinco della tarde. Eran la cinco en punto della tarde. Erano le cinque in tutti gli orologi. Erano le cinque nell'ombra della sera. Di luce, il suo cuore di seta, di campane sperdute, di api, di gigli, ed andrà molto lontano, oltre quei monti, oltre i mari, vicino alle stelle, per chiedere a Cristo, Signore, che non gli tolga mai quel cuore antico di bambino, maturo di leggende, col berretto di piume e la sciabola di legno. Scivolò fuori di me, gridando alla vita, alla luce del giorno, pieno di contentezza. Lo afferrai. Fu l'ultima illusione. L'avevo già perduto, povero figlio mio. Sì, usignolo, dissi. È un torrente di stelle infuocate. Sgorgò dal seno della notte. Quella notte Federico sembrava colpito da una profonda depressione. Pallido, immobile, stava alla finestra come ad aspettare qualcosa che sperava non arrivasse mai. Tabucchi quella notte l'ha descritta con un sogno che sembra che Federico abbia fatto. In quel sogno Federico era sul palcoscenico del suo teatrino ambulante in una campagna deserta. La campagna era divisa da un muro e da quel muro uscirono un gruppo di soldati ridendo e scherzando. Sei un traditore e noi tuoi carnefici. Toglietegli i pantaloni. Le femmine non portano i pantaloni e tu sei una schifosa femmina che si veste da maschio. E gli ficcano la pistola in bocca. Pum! Federico sobbalza nel letto e si sveglia. Questa volta erano loro. E non era un sogno. Erano venuti ad arrestarlo. Rimane solo il deserto, il cuore, fonte del desiderio, svanisce, rimane solo il deserto, l'illusione dell'aurora e i baci svaniscono, rimane solo il deserto. Un ondulato deserto. I labirinti creati dal tempo svaniscono. Rimane solo il deserto. Cerco. Quello che cerco, cerco.
la mia gioia, la mia persona, la tristezza che ha la mia anima, l'ho lasciata sulla strada bianca per vedere se la trovano i bambini e l'affondano nell'acqua, per vedere se nella notte stellata se la portano i venti lontano. Il duende lorchiano. Goethe diceva che il duende è un potere misterioso che nessun filosofo è mai riuscito a spiegare. Il duende è come un vento che passa attraverso un arco vuoto e soffia sulla testa dei morti. Il duende è qualcosa che non nasce dalla gola, ma da dentro, dalla pianta dei piedi. Il duende è un fluido inarrestabile che arriva direttamente al pubblico e ha qualcosa di demoniaco con il quale bisogna combattere. Il duende. Lega la vita e la morte. Vesto neri mantelli, il mondo è piccolo, il cuore è immenso. Vesto neri mantelli, il tenero sospiro, il grido svaniscono nella corrente del vento. Vesto neri mantelli. Avevo un figlio che era un gigante, ma i morti sono più forti e sanno divorare pezzi di cielo. So benissimo che mi daranno una manica, la cravatta, ma al centro della messa romperò il timone e allora arriverà sulla lapide la pazzia di pinguini e gabbiani per far dire a quelli che dormono e a quelli che cantano in un angolo: lei aveva un figlio che era solo suo. Lei aveva un figlio che era suo. Lei aveva un figlio che era suo figlio. Un figlio che era suo. Un figlio che era suo. Un figlio. Lei aveva un figlio che era suo figlio, un figlio che era suo figlio, suo figlio, suo figlio. Lei aveva un figlio che era suo figlio, suo. Ma dov'era il corpo di suo figlio? Dov'era il corpo di Federico García Lorca? E perché lei vuole andare a Granada? Se rimango a casa, perché ci rimango? Guarda come riluce il panorama. Granada, terra che si fa rossa per il sangue dei tori. Granada, città dalle mille origini,
che ti ha conquistato e che hai conquistato, figlio. Che sete di viaggi aveva mio figlio. Io non ce l'ho. Per lui il mondo era troppo piccolo. Per me conosciamo già tutto. Preferisco viaggiare nel mio giardino. Ho bisogno di terraferma e realtà. Ho bisogno della mia campagna. Sono un uomo del mondo e fratello di tutti. Se muoio, lasciate il mio balcone aperto. Il bambino mangia arance, dal mio balcone lo vedo. Il mietitore taglia il grano, dal mio balcone lo sento. Se muoio, lasciate il mio balcone aperto. Il mondo è grande, per questo sembra disabitato. Sono sola. Lascia strada che i miei piedi conoscano la carezza della rugiada. Guardo la gente alla finestra mentre in lontananza sento i rintocchi incerti e confusi delle campane. Sono sola, sola in balia di unicorni e ciclopi, sola con le mie pupille. Per entrare nel grigio mi dipingerò di grigio, per splendere nel grigio. Quanto mi costa averti amato come t'amo, figlio. Io non sono un uomo, né un poeta, né una pagina bianca. Io sono soltanto un corpo ferito che cerca la verità dalla parte opposta. Per entrare nel grigio mi dipingerò di grigio, per splendere nel grigio. Quanto mi costa averti amato come t'amo. Si allargano, i miei capelli neri diventano d'argento, i miei seni si allentano, le mie spalle si incurvano. Soffro passioni enormi in silenzio, passioni cullate da ventagli che hanno tremori di sangue, di neve, di graffi rossi fatti di squarti. La mia anima è matura
da molto tempo e si sgretola piena di passione. Pietre giovanili cadono nell'acqua dei miei pensieri e ogni pietra dice: Dio è molto lontano. Lo uccisero. Lo assassinarono. In perfetta coscienza di quello che stavano facendo. Federico rappresentava tutto quello che loro odiavano. Era un poeta. Era un pensatore libero. Stava dalla parte dei poveri e dei declassati. Era un frocio. Dava fastidio. Riempiva tutto di teatro, musica e poesia. E questo era già un atto politico. Federico era per una società più umana, senza riuscire però a sopportare la realtà della vita politica. Con un coltello, un piccolo coltello che entra appena in una mano e penetra sottile dentro le carni sorprese e si ferma nel punto dove trema aggrovigliata l'oscura radice del grido. Madre, io vado. Ma dove vai, figlio? Aspetta la colazione. Cosa fai con quel coltello? Maledetti tutti i coltelli. Maledetti chi li ha inventati. Maledetti gli schioppi, i temperini, le pistole, le zappe, i forconi dell'aia. Maledetto tutto quanto può ferire il corpo di un uomo. Un uomo bello, come il sole, col fiore in bocca, che va al vigneto, va ai suoi ulivi, che sono suoi, li ha ereditati, e quell'uomo non torna, vivessi 100 anni. Non parlerei d'altro. Prima ai padri, poi ai fratelli, poi ai figli dei figli dei figli. Ma è giusto. Ma può essere mai che una cosa minuscola come un coltello possa dar fine alla vita di un uomo? Un uomo forte come un toro. Non potrei mai stare zitto. Tempo è passato, ma la disperazione mi si è conficcata negli occhi, fin nella punta dei capelli. Le cose se ne vanno, non tornano più. Tutti lo sanno. Non ti conosce né il toro né il fico, non ti conosce né il cavallo né le formiche di casa, non ti conosce né il bambino né la sera, perché tu sei morto per sempre.
Non ti conosce il dorso della pietra, né il raso nero dove ti distruggi. Non ti conosce il tuo ricordo muto, perché tu sei morto per sempre. Come tutti i morti della terra, come tutti i morti dimenticati in un mucchio di cani estinti. Non ti conoscono, no, ma io ti canto. Canto per il futuro, il tuo profilo e la tua grazia. Canto la maturità della tua intelligenza. Canto la tua brama di morte e il sapore della tua bocca. Canto la tristezza della tua coraggiosa allegria. Ti canto. I ferri sono neri, i cavalli sono neri, sui mantelli luccicano macchie di incenso e di cera. La Guardia Civile l'ha portato in prigione, la Guardia Civile l'ha chiuso in prigione. Mentre il cielo risplendeva come la groppa di un puledro, la Guardia Civile avanzava, seminando incendi dove... Giovane, nuda, brucia l'immaginazione. Tutto è finito. Tutte le illusioni sono perdute. Resto con il peggiore dei sentimenti, il sentimento di avere per morta speranza. La speranza mi circonda, mi perseguita, mi morde. Come un lupo moribondo che chiude i denti per l'ultima volta. Si scioglierà la neve quando moriremo? O ci sarà altra neve e altre rose più perfette? Scenderà la pace su di noi, come ci insegna Cristo. O non sarà possibile una soluzione? Se l'amore ci tradisce, chi animerà le nostre vite? Se il crepuscolo ci sprofonda nella vera scienza dove il bene forse non esiste e il male batte accanto, se la morte è la morte, che ne sarà delle cose addormentate che ormai più nessuno ricorda?
che ne sarà dei poeti? O sole della speranza, sento nel cuore un vago tremore di stelle e tutte le rose sono bianche come la mia pena. Voglio gli uomini di voce dura, li voglio qui. Davanti questa pietra. Voglio gli uomini cui risuona lo scheletro e cantano. Li voglio qui, davanti questa pietra, davanti questo corpo con le redini rotte. No, non voglio che gli coprano la faccia con un fazzoletto, che s'abitui alla morte che porta, che s'abitui. Vai, Federico. Dormi. Vola. Riposa. Muore anche il mare. Verde. Che te quiero verde, verde vento, verdi rami, verde carne, chioma verde, con gli occhi d'argento gelato. Non ditemi di vederlo. No. Non voglio vederlo. Ormai dorme senza fine. Ormai la pioggia riempie la sua bocca. Ormai il vento come un pazzo entra nel suo petto. Non ditemi di vederlo. Dite alla luna di venire. Io non voglio vederlo. Ormai i muschi, le erbe, con dita sicure, aprono il fiore del suo teschio. Non ditemi di vederlo. Vedo sulla fronte di ciascuno di voi la mano con cui uccisero chi mi era caro. Sembro pazza. Sono pazza. Pazza per non aver gridato quello che stava dentro il mio petto. Nel mio petto stava un grido. Sempre teso, sempre in piedi, ma bisogna tacere. Si portano via i morti. Si portano via i morti e bisogna tacere. Non voglio pianti. Le vostre lacrime sono lacrime degli occhi. Le mie lacrime verranno dopo, quando sarò sola, verranno dalla pianta dei miei piedi, verranno dalle mie radici e saranno più ardenti del sangue. Io voglio stare qui, con voi, tranquilla, in un teatro, con un palcoscenico vuoto. Stiamo qui, insieme, ormai siamo morti.
Sono venuta qui a cercare mio figlio, ma ormai mio figlio è un mucchietto di fiori secchi. Ormai credo che non avrò più paura di pistole e coltelli. Altre madri verranno a cercare i propri figli. Io formerò una fredda colomba d'avorio che porta camelie di brina qui dove tutto riposa. Ma che mi importa della morte? Ma che mi importa di qualsiasi cosa? Sia benedetto il grano perché mio figlio riposa sotto di esso. Sia benedetta la pioggia perché bagna la faccia dei morti. Sia benedetto il Dio perché ci tiene tutti uniti, vicini, a riposare per sempre. E la luna? Ehi, luna. Vieni, luna. Balla, luna. Balla, luna. Sulla piazza dei morti. Balla, Vieni, luna. Vieni, luna. Con un guanto di fumo seduta sulla porta delle macerie. Vieni, luna. Balla, luna, balla. Mele leggermente ferite, nuvole strappate da una mano di corallo, pesci di arsenico come squali, squali come gocce di pianto, rose che feriscono, aghi installati nei tubi del sangue, mondi nemici e amori ricoperti di vermi cadranno su di te, cadranno sulla grande cupola dove un uomo orina su una bagnante colomba e sputa carbone masticato, perché non c'è più chi spartisca il pane e il vino, né chi coltivi erbe nella bocca del morto, non c'è altro che un milione di falegnami che fanno bare senza croce. Ma l'uomo vestito di bianco ignora i misteri della spiga, ignora il gemito della partoriente, ignora che Cristo può dare ancora acqua. I maestri indicano con devozioni le enormi cupole, ma sotto le statue non c'è amore. Non c'è amore sotto gli occhi di cristallo. L'amore sta nelle carni lacerate della sete. L'amore sta nei fossi dove combattono le serpi della fame. Ma il vecchio, dalle mani traslucide, dirà amore, amore, e amore dirà pace, pace, pace. Acclamato da milioni di moribondi. Ma nel frattempo, i neri che portano via le sputacchiere, i ragazzi che tremano, le donne affogate, la folla di martello dovrà gridare. Anche se gli sfracelleranno la cervella contro il muro, dovrà gridare. Di fronte alle cupole, dovrà gridare folle di fuoco, dovrà gridare folle di neve, dovrà gridare con voce così straziata, finché le città non tremino come bambine e rompano le carceri della musica. Perché vogliamo il nostro pane quotidiano, perché vogliamo che si compia la volontà della terra, che vuole i suoi frutti per tutti. Thank you.
grazie a voi straordinari protagonisti di questo spettacolo che ci ha emozionati tutti, io credo, e soprattutto ci ha ricordato che nei momenti difficili in cui viviamo ci sono ancora e ci saranno sempre poeti come Federico García Lorca. Grazie per avercelo ricordato.